ma vieni insiediti cara prego prendete c'è del tè e dei biscotti c'era una volta una città senza nome insomma non poteva esprimere la cultura di origine e questa legge come tante altre l'aveva decisa un uomo che controllava la città si chiamava Cresidò e poi c'eravamo noi la banda dei televisori noi abbiamo fondato un comitato segreto per farlo impazzire e mandarlo via dalla città per sempre ah lajna herna l'avevi di no vete c'etene dhe l'akkao ndo si c'estam aprezzando am pian da c'haku se podija fazero ma grande festa vendoso te dalim inviciam suta suta c'ha faremo ather vendoso me zem vendim x bem njën rrath me duor për të shanuar zonë e zem 1 2 3 3 3 1 1 1 2 2 3 2 3 3 5 4 Begni sfide Fus rischi Ma cosa hai capito? Questa è una sfida di creatività Alla prossima! Nostalgia, tanta nostalgia Della mia terra, di casa mia Così bella nella mia esistenza Impressa nella mente, nella porta senza Lontani amori, amici, famiglia Cresciuti da tempo divisi Ricordi, odori lasciati da soli E dirò che mi sento di confusione Fuori, fuori, fuori è rumore Senza calore, oh! Non esplode, ci vuole una luce Che tutto volisca O quali stavoli che tutto sparisca Grido più forte la mia paura Per essere più vicino alla tua cultura Fuori, fuori è santo, fuori è vero Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!